non maravigli più dunque chi trova che gli atomi non quietano nel vano profondo mai ma per assidua e nova sempre punta rimossi più lontano parte gittansi urtando parte in breve spazio travaglia il colpo subitano quanti più densa compagna riceve battendo nelle sue proprie figure convolte si con l'imbalzo deve men loco aver fanno le stirpi dure del sasso e fanno la fiera sostanza del ferro e le altre simili fatture pochi son vaghi nella grande stanza vuota gli altri disperge tocco e poi ributta lungi come lungi avanza di si gran val chi viene l'aere a noi che si fan raro e così fanno il sole accender tutti gli splendori suoi ed altri molti cui seco non vuole nessun convegno senza torre il moto d'altrui si vanno fuor di tutte scole pur vagolando nell'immenso vuoto sempre un imago torna che ne pare fingendo agli occhi quello che io ti noto vedrai di fatti se riguardi entrare talvolta il sole con i raggi accesi che fanno l'ombre di casa più rare nei raggi stessi che la luce attesi dentro lo spazio mille mille forme minutissime di venir palesi mescendosi con infinite norme quasi che eternalmente battagliando muovesser campo e pugnassero a torme senza pause giammai dietro al comando cor le avventa o le scinde tal che invece di questo i corpi sempre torneando nel vuoto magno immaginarti lece intanto pur che le cose minute ne possono dare semplio con la specie per cui le grandi son riconosciute ma più ti giova sebbene rimiri queste piccole parti combattute dentro i raggi del sol da tanti giri onde si mostra come occulta nelle cose una forza ciecamente spiri vedrai mutarsi molte particelle ivi per l'urto di cieche percosse cor qua or là le spinge e le repelle per ogni parte tutte certo mosse dagli atomi che prima son motori di sé poscia di quelle poco grosse masse con quasi atomici valori onde la cieca movenza s'apprende che danno i colpi alle altre maggiori cotale il moto dai principi ascende e a poco a poco i nostri sensi tiene sicché minuzie nel raggio che splende coglie la vista mobili sebbene nulla ne paia delle forze prime onde cotesto movimento viene ti sarà dato memmio in poche rime conoscere qual moto quinci e tora e quanto nella materia si imprime tosto che sparge sulla terra aurora la nuova luce e per i boschi ignoti la er tenue d'ali si colora e rabonde ed i squilli luoghi vuoti sempiono già ecco lume si desta ecco dilaga ecco tange i remoti spazi ecco il dì ecco il sol si manifesta ma quel vapor con la luce gioconda non van per vuoto che lo sol ne presta e però degionir tra onda e onda secando l'air più lenti e il caldo gire non come riga ove l'una seconda l'altra parcella ma per torte spire e conglobate inguisa che ciascuna con l'altre a retro sia tirata e tire mentre gli avversa un'esterna fortuna onde convien che loro andarsi tardi ma gli atomi sostanzia piena e tuna per il vuoto assoluto ove riguardi di fuor non hanno e sui spartibus fatti puruni all'una mira cui son dardi scoccati mobilissimi vanratti mai che luci di sole e nell'istesso tempo correndo fanno maggior tratti di loco assai che lampo dal sol messo dall'un canto del cielo all'altro va qui il verso manca e ricomincia appresso grazie a tutti